E' ora di andare. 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 Alla rotatoria, prendere la terza uscita. Uscire adesso. Attenzione. Rispettare i limiti di velocità. Voltare a sinistra. E' ora di andare. Prepararsi a voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Siamo arrivare. Siamo arrivati a destra. Alla prossima. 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 Protocol. Alla prossima. Prepararsi a voltare a destra Voltare a destra Portarello Attenzione, rispettare i limiti di velocità. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. Uscire adesso. Attenzione, rispettare i limiti di velocità. Alla rotatoria, rispettare i limiti di velocità, rispettare i limiti di velocità, rispettare i limiti di velocità. Alla rotatoria, rispettare i limiti di velocità, rispettare i limiti di velocità, rispettare i limiti di velocità. Alla rotatoria, rispettare i limiti di velocità, rispettare i limiti di velocità, rispettare i limiti di velocità. Andare dritto. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. Uscire adesso. Alla rotatoria, prendere la terza uscita. Uscire adesso. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. Alla rotatoria, prendersi a destra e poi uscire a destra. Uscire a destra. Alla rotatoria, prendere la prima uscita. Attenzione, rispettare i limiti di velocità. Inoltre, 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 rispettare i limiti di velocità. Tenersi a destra e poi uscire a destra. Uscire a destra. Inoltre, rispettare i limiti di velocità. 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 Inoltre, rispettare i limiti della deteriora. Non rispettare i limiti di velocità. Che frede una lastal attrazzia. Grazie a tutti. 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 Troverò un nuovo percorso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo. Grazie a tutti. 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 Tenersi a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Prepararsi a tutti. Prepararsi a tutti. Prepararsi a tutti. Prepararsi a voltare a destra. Voltare a tutti. Voltare a tutti. Voltare a destra. Voltare a destra. Voltare a destra. Grazie a tutti. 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 Tenersi a tutti. Tenersi a destra. Tenersi a destra e poi uscire a destra. Uscire a destra. Grazie a tutti. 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 Attenzione. Rispettare i limiti di velocità. Attenzione. Rispettare i limiti di velocità. Grazie a tutti. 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 e poi uscire a tutti. Venersi a destra e poi uscire a destra. Uscire a destra. Andare dritto Alla rotatoria prendere la terza uscita Uscire adesso Alla rotatoria prendere la terza uscita Alla rotatoria prendere la terra Alla rotatoria prendere la terza uscita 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 Attenzione Attenzione, rispettare i limiti di velocità Alla rotatoria prendere la terza uscita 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 Tenerse a sinistra. Attenzione, rispettare i limiti di velocità. Tenerse a sinistra. Tenerse a sinistra. Tenerse a sinistra. Tenerse a sinistra e poi voltare a sinistra. Voltare a sinistra. Tenerse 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 a sinistra. Prepararsi a voltare a destra. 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 Grazie a tutti. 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 Andare dritto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andare dritto. Grazie a tutti. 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 Andare dritto. Grazie a tutti. Andare dritto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tenere a tutti. Tenere a tutti. Tenere a tutti. Tenere a tutti. e poi continuare a tutti. Tenere a tutti. Andare dritto. Grazie a tutti. Andare dritto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Andare dritto. e a tutti. Grazie a tutti. Voltare a tutti. e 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 a tutti. a tutti. a tutti. e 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 a tutti. andare dritto. e a tutti. andare dritto. e a tutti. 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 andare dritto. e a tutti. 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 andare dritto. e a tutti. e tutti. e a tutti. e... e a tutti. e a tutti. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. andare dritto. e... e... e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. e tutti. e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. e tutti. e tutti. andare dritto. e tutti. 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 andare dritto. e tutti. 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 e tutti.